C'è anche lì la cazza, si fa... Ti lascio lì, devo chiudere... No, no, è bellino... 4 giorni... Chiudo, chiudo dietro Ciao! Buongiorno, Rick Bistur! Buongiorno, Rick Bistur! Dove va? Qui a Bilancino, ti guarda un po' Che si piglia, ma proprio... Scialla, eh, proprio... Ti si vede! Oh, ciao ragazzi, buon caldo per tutti! Ciao! Buongiorno, Rick Bistur! Buongiorno, Rick Bistur! Oggi! Oggi! Buongiorno, Rick Bistur! Buongiorno, Rick Bistur! Allora, grande! Ci vedo! A te due? No, a te due! Siamo fino alle 10 stasera! Non c'è un relax! Un relax! Ci si mette nei... Non mi si anticipa nulla! Nulla! Non vedrete! Non vedrete! Come... Procurarsi! Ernie a gratis! Tutorial! Eccolo lì! Eccolo lì! Vedo il primo passaggio! Ma senti uscire là! Dischi! Dischi che partono! Mp3! Oddio! Fissata! Si! No! Ciao ragazzi! Siamo salvati La piastra per l'impresa Signori Guardi Mi puoi gentilmente spostare ad andare a fare la tua canna? Certo Poverai lì Che cazzo c'è stato? Ho strappato Luce E' pieno Dio boy Ehi Cazzo lo sta qua E' pieno Ti lasciai il piercing No boia ma andiamo subito Così di botto io poi Poi ci metti il cavetto ce l'hai? Bravo Io ce l'ho? Bella roba Bella sai Tu non dovrebbe fare così Tu è? Maggio un popolone per riprendermi un po' Vabbè Trauma Del libro perso Signore ho appena perso un luce A 5.20 Atmosferona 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 Questo non divide Sono le 5.40 È bello E' una baria è bello L'ha preso E' bello L'ha preso E' bello L'ha preso Ero Jason! Guarda Jason, guarda Jason! Bellissimo! Troppo! Puzza sempre uguale! Il real! Ti rilascio! E uno! Come on? Ok! Come on guys! Ma è possibile che tre volte si apri una sera? Guarda, staccano il sole dietro gli altri! Stiamo entrando nel buio! Ora si apriamo! Grippi! Grippi! Il comodissimo virus di Grippi! Vai alla macchina! Ieri casa se ci volete siamo noi porto! Siamo in mezza di là! A mezzanotte! Siamo in mezzanotte! Quando il sole è più alto! Quando il sole è più alto! Gabrià mi ha detto Sai come mai questa è la barca più bella di tutte! Oddio! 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 Anche io! Per far capire che sono chiodi! Sono chiodi davvero! Sono proprio chiodi! Ma sono chiodi! Grazie! Ragazzi abbiamo acceso la braccia! Aspetta! Lo richiamo! Mozzarella di bufala campana! Montepulciano d'Abruzzo! Salsicce! Bella roba! Bella roba! Niente un po' di meno che rosticciare! Che spettacolo! Che spettacolo va! Abbiamo apparecchio! Un bicchiere! Questo è il Big Fish Tool! Eh nooo! Apri il vino! Apri il vino si sboccia! Sabato sera alternativi! Alla Big Fish Tool! Dove è stata drogata i vari! Trove di Dio! Guarda godo! Godo! Ahahahah! Posso volare? Posso volare? Sì! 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 Bilancino col tramonto! Il carri alla braccia! Eh no! Ci vedo! Un braccia! Ecco l'azzo! Non ho appena piglia! Guarda lì! Che roba l'azzo! Dai! Aspettava! Aspettava! A tre pesci! Vai che roba! Guarda! Dai tu in giù eh! Ho preso! Ho preso! Ho preso! No! Cazzo dici! Vaffanculo! Dai carri! Fondo! A galla! Fondo! Fondo! E diamine! Dai Danola! Dai! Questo lavoro! Ti basterà? La boa? Ma non lo so! Ho questo vinellino? Eh va aperto! Sì va! Mozzarelline e vinellino va! Dai ho questo vinellino! Io forse! Io la voglio! Versa dai! Versa dai! Versa! A tua! Sì va a ridurre la cabbia! Di pistul! Di pistul! Abrusco! Molte pulciano d'Abruzzo! In Verute mai! Strigola Strigola Che si godi noi sai Che bella sai Le fiamme Madonna madonna Io la metto In acqua In acqua In acqua Abbiamo perso il cazzo Dov'è il cazzo Non è lo cazzo davvero Io sinceramente non lo vedo davvero È difficile da vedere No cazzo Pezzettoni Con i pezzettoni Prima che calia Impletamente il sole non ci si vede più una sega So già sono convinto Che dalla coprona si vede un tubo Quindi userò il flash del telefono Per farvi un po' Come me siete più che altro fumo Comunque Come catturare un reale Ovviamente dopo la ciccia Abbiamo anche Prosciutto Che popone Il fish tour Non ci si vede nemmeno la luna Forse la luna Forse la luna la vede Che che dici Aspetta poi il video del telefono Il fish tour Il fish tour Grazie Lo cazzo Ma si stende Non ci si vede nulla Fa nulla Sì Stai regolari noi Un'ora dopo il tramonto Non si può pescare Non si può pescare Io non so dove sto andando Stiamo scariando la roba E' davvero ardua la faccenda Si è perso il cazzo ma Figa del lavoro di vino Tenta la borsa Gesù non è qui Bene Bene